La cosa più grave è la bugia della forcella negata. Bene, questa forcella viene raccontata come una cosa che Pecco voleva, ma che non gli davano. Peccato che questa forcella era già stata usata da Bagnaia, non era una forcella segreta tenuta in una cassaforte a casa di Gigi che non gli davano perché sapevano che andava bene. Da una parte ci sono dei rincoglioniti che non sanno niente e si attaccano alla prima cosa utile per credere che il loro campione non perda mai per colpa sua. Da una parte c'è sta gente qua e dall'altra ci sono delle stofanti che l'informazione invece ce l'hanno, ma fanno finta di niente per portare avanti una narrazione malata e fare i click sul malcontento, sul complotto, eccetera.